voi siete nati insieme e insieme starete per sempre. Voi sarete insieme quando le bianche ali della morte disperderanno i vostri giorni. Sì, insieme anche nella tacita memoria di Dio. Ma vi siano spazi liberi nella vostra unione e fate che i celesti venti danzino tra voi. Amatevi reciprocamente, ma non fate dell'amore un laccio. Lasciate piuttosto che vi sia un mare immoto tra le sponde delle vostre anime. Riempie ognuno la coppa dell'altro, ma non bevete da una coppa sola. Scambiatevi il pane, ma non mangiate dalla stessa pagnotta. Cantate e danzate e siate gioiosi insieme, ma che ognuno di voi resti solo. Così come le corde di un liuto son sole, benché vibrino della stessa musica, datevi il cuore, ma l'uno non sia in custodia dell'altro, poiché soltanto la mano della vita può contenere entrambi i cuori, e restate uniti, benché non troppo vicini, insieme, poiché le colonne del tempio restano tra loro distanti e la quercia e il cipresso non crescono l'una all'ombra dell'altro. I vostri figli non sono i vostri figli, sono i figli e le figlie dell'ardore che la vita ha per se stessa. Essi vengono attraverso di voi, ma non da voi, e benché vivano con voi, non vi appartengono. Potete dar loro il vostro amore, ma non i vostri pensieri, poiché essi hanno i loro propri pensieri. Potete dar ricetto ai loro corpi, ma non alle loro anime, poiché le loro anime dimorano nella casa del domani, che neppure in sogno vi è concesso di visitare. Potete sforzarvi di essere simili a loro, ma non cercate di rendere essi simili a voi, poiché la vita non va mai indietro né induce con lieri. Voi siete gli archi da cui i vostri figli come frecce vive sono scoccate. L'arciere vede il bersaglio sul sentiero dell'infinito e vi piega e vi flette con la sua forza perché le sue frecce vadano veloci e lontane. Fate che sia gioioso e lieto questo vostro esser piegati dalla mano dell'arciere, poiché come ama la freccia che scaglia, così egli ama anche l'arco che è saldo.